Siamo quasi arrivati a casa. Che cosa fai? Per caso vuoi buttarmi fuori dall'auto? E' stata tutta colpa mia. Quel giorno invece di lasciarti a piedi avrei dovuto baciarti. Se avessi saputo prima di tuo padre, non devi avere paura di me. Mi fa malissimo. Io non ti farei mai del male. E lo sai. Ci hanno già scoperti, Nick. Non c'è più tempo per scusarsi. Se amarsi è un peccato, sì. Siamo colpevoli. Le persone più colpevoli del mondo. Tua madre deve capirlo. No. Non voglio farle del male. Quello che ha trovato in tuo padre è incredibile. Si merita di avere una vita così. Non possiamo rovinargliela. No. Non voglio che questi siano i nostri ultimi baci. I nostri baci saranno eterni. Se questa sarà l'ultima volta, perché non farla diventare anche la prima? Non c'è sicura. Promettimi solo che non lo dimenticheremo mai. Come puoi pensarlo? E gli mancava qualche tente. In realtà avevamo solo otto anni, capisci? E invece il tuo primo bacio? È stato molto più tardi. A nove anni. Sì, giocando con Jenna. Una catena. Io baciavo qualcuno che poi baciava lei. E alla fine lei baciava me. E chi era questo qualcuno? Il suo criceto. No. Sì. Tremendo. Già. È stato incredibile. È stato meraviglioso. All'inizioividades. Vissi. Vino. Vino che è avuta.